Vorrei leggere il cuore di quelle mille dita che allattano parole, che moltiplicano i fiori nelle ciminiere. Le mille dita che arrendono statiche veneri, di cui due spingono una tenda e plasmano tra profilo e caffettiera tutto il cobalto della stanza, e scrivono alberi o sottovesti e scrivono di azzurri.